Oh, hai visto Mortadella? Vai! Che nipote alle primarie Mortadella. Un nocione in testa. No, ma per dire, no. Se qualcuno gli si risposto direttamente, e sti cazzi. No, quando sta al centro d'attenzione, capito? Mandati a casa. A casa, questo perché lei ha detto dai, a casa le botte di struppiarli proprio, con la cammina con le mani. Questi scappano dalla porta, dalla finestra, dal portone e rientrano uguali a giocare. Con chi l'hai, Domenico? Ah! Danilo! Piero, Oh? ne fai un articolo su YouTube? Sì, a dopo, al prossimo. Ascolta, Danilo. Io non vedo un accidente se lo zoom va bene o no sul video. Vedi se è inquadrato e quanto è grande? Allora, sta al centro del monitor più o meno. Sì, bravo. Tengo un po' alto quello davanti, il Foresight, il mirino davanti. Ma quanto è grande sul monitor? Beh, oddio, comunque si vede. Zoom, allora. Il problema è quello, capito, che non vedo... Non devi esagerare con lo zoom, qui c'è uno zoom micidiale. Adesso ho tolto l'esteso. Io ho 10 iper, tu quanto c'hai l'ingresso? 10, io adesso così c'ho 40... Ah. No, no, non mica il massimo, ho tolto il... No, Dimmi quanto... se lo vedi. Ah, ok, così è perfetto. È già quando va alto, però dopo io... Su, E sta al centro, dici? Era al centro. È chiaro che tu l'oscillazione che fai, ecco, così è quasi al centro, oscilla. Zoom? Ok. Un altro pochettino potresti zoomare. Però dopo... Ecco. Basta. C'è? No. Cazzo, lo sto mirando. Quasi, così. È leggermente a sinistra. Leggermente a sinistra. No, troppo. Ecco, così. Così al centro. Ah, e questo qui mi sta un po' a destra. Ma dipende anche dalla telecamera come la posizioni. Ho cercato di posizionarla. Perché basta che si sposta leggermente e si sposta lì. Sale adesso. Sale? 54 metri, 255 metri, 253 metri, 252 metri, modo termica, 250 metri, 249 metri. Sta scendendo. 240 metri, 239 metri, Costante. 237 metri, 230 metri, modo termica, 230 metri, 230 metri, 230 metri, 228 metri, modo termica, modo buono normale. Adesso gli hai tolto la telemetria? È a richiesta. Altimetro a richiesta.
Modo volo normale. Metri, 215 metri, 212 metri, 213 metri, modo termica, 209 metri, 210 metri, modo volo normale. Gli tiriamo con lo schioppo.